Ode a te, Porto Marghera, cancro di Barena, Befana di morte, casa dell'orco. A te, Montè di Son, Vaillant, Stava, Bhopal. E polveri, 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 in via dell'elettricità e via delle industrie, gocce di rugiada gialla del petrolchimico, terra bruciata dei moli distanti, dove attenti a non corroderci i tacchi, respiriamo brevi, a polmoni stretti. Odio a te, Porto Marghera. Signore, lei che aspetta l'autobus, grigio e triste. Si svegli, signore. Si svegli. Io sono entrata nel ventre del mostro e com'era gentile. Mi ha stretto la mano e aveva la faccia di mio padre. Tutti gli uomini a Porto Marghera hanno la faccia di mio padre. I padri che non sanno chiedere perdono. Sì, è stato penoso crescere nella giungla di silenzio. Nel giardino c'erano tubi come liane, c'erano ventri di pitone,
e quello era niente rispetto a quello che era e sotto e sopra, irrimediabilmente. Signore che è là fuori, è arrivato il suo autobus. Io sono qui dentro che mi perdo. Mi sono persa nel ventre della mia Moby Dick. Ha qualche indicazione su come uscire di qui? E lui mi risponde. Dicono che sia morto quando è esploso il cracking. Dicono avvelenato dal cianuro sotto la doccia. Dicono che non si è più svegliato, ma io l'ho visto. Aspettava l'autobus giusto qualche strada fuori da qui. Si è voltato a guardarmi. E anche lui ha il volto di mio padre. Gli esteri profumano di cachi autunnali. Sei nel giardino della nonna. Sei al sicuro qui. Nessuno ti farà del male. Lo spazio di questo sogno è grande come Venezia. 60 chilometri di ferrovia e 100 di strade. Il sangue è metano e petrolio. Lo vuoi assaggiare? Voglio toccare le pance dei criogeni. Voglio vedere la fabbrica più antica. Voglio sapere se atteggiarmi al lutto o far finta di capire. Il voler vedere a tutti i costi è malattia. E il passato, passato. Adesso che CV10 e CV11 saranno demoliti. Gli sfiati polmonati, i reflui riciclati. Io non ho più parole quanto è grande la vostra fabbrica. Io non saprei fare di meglio. Però, signore con la faccia di mio padre, come rimedierete a tutto questo? Avete chiuso la mia anima in una cella di mercurio. Perché adesso mi volete impietosire? Mi dice, non avere paura. Non ho paura io. Allora guarda, senza rancore, le fiaccole bianche e rosse che mangiano la tua aria. Non ci riesco, gli rispondo io. Passa davanti al tempio di aria liquida, attraversa lo stoccaggio dei veleni e nelle notti assistere alla scena infernale, all'alto forno, dove il turno dei puniti spezza la crosta incandescente. Ma tu non avere paura. Non ho paura io. Non avere paura di avere paura. Pietà. Pietà per me. Per noi. Per loro. L'innocenza è una montagna di sale, davanti a cui ammutoliamo. Miracolo e scempio. Thank you.
Amarti, Marghera. Amarti è la mia prova.